Iscriviti al canale per un divertimento senza fine! Piggy e il forte vento! Ecco qui! Finito! Qualcosa non va a Storyland! Oh, che belli! C'era una volta una bebè che costruiva tutto da sola. Il forte vento voleva fermare, ma da sola non ce la poteva fare. Ciao, sono Dreamy. Cosa succede? Arriva! È il forte vento! Il riparo! Ok, tranquilla. Sono Piggy. Sta arrivando il forte vento. Ogni anno io e i miei fratelli costruiamo un riparo per proteggere la statua. Ma sono malati e devo fare tutto da sola. E cosa succede se non finisci in tempo? Il vento si porterebbe via l'oggetto più importante del nostro mondo. Sarebbe un disastro! Io ci provo, ma tutta da sola. Povera Piggy, e hai anche le braccia doloranti. Tranquilla, insieme lavoreremo e il vento fermeremo. Ah, sei raffreddata anche tu! Insieme faremo in un lampo! Costruiremo un riparo! Servono cemento, ghiaia, sabbia e mattoni! Sì, mattoni, sì! Come dicono i miei fratellini, i mattoni in pila là e un riparo ci sarà! Forza, bebè! Continuate così! Sì, esatto! Oh no! Aspetta, Dotti! Tempo, fermati! Ora puoi ripartire! Dov'è il mio mattone? Bebè, muoviamoci su! O il vento lo butterà giù! Se solo non fossero così pesanti! E se questo non fosse appiccicoso? Ah, e se non ci fossero le pale? Idea! E se usassimo della paglia? Ma... Sì! Vedi? Così facciamo prima! Ma fare prima non significa... che resisterà. Avevi ragione. La paglia non è... ghiaccio! È facile da spostare! Ed è più fresco! Faremo il glue per la statua! Ecco altro ghiaccio! Sì. Tanto ghiaccio! Sì. Ma... e l'altro ghiaccio? Ma si è sciolto con il sole. So che non è semplice, ma bisogna farlo come si deve. Tra poco il forte vento arriverà e gli sforzi saranno stati inutili. Piggy! D'ora in poi ti ascolteremo! Sì, sì, forza! Questa volta ce la faremo! Il forte vento noi fermeremo perché insieme lavoreremo. Quanto è speciale il nostro mondo, lo proteggeremo fino in fondo. Se lavoriamo con serenità, ce la faremo, un gioiello sarà. La situazione cosa? Ecco, come usciremo da qui? Abbiamo scordato la porta! Lavorare di corsa non va bene. Dobbiamo inventarci qualcosa per uscire. Ed ora non ho più la pala. Vedi, se avessimo usato il ghiaccio. Brava, il gelato! Un rifugio delizioso. Grazie, bebè. Abbiamo faticato molto. E tutto è finito per il meglio. Guarda che roba. Quanti mattoni di gelato. Che risultato prelibato. Storyland Magic Tears! E fu così che Piggy,
con fatica e determinazione, sistemò la situazione. Il forte vento affrontò e dei nuovi amici incontrò. Prima parte! Daisy, questa volta con più energia! E uno, due, tre e... Tre bebè esploratori sognavano dei mondi a colori. Un grande albero è un segno, porta i bebè in un'altra terra. Sotto l'arcobaleno c'era un altro mondo e sotto le radici una crepa si creò. La bebè rosa cercò di salvarci e con il suo bastone. Non col bastone, sbagli le parole. Spada, con la spada. Beh, non cambia molto. Con la spada cercò di chiuderla. Comparì però e a casa ritornò. È la canzone per il bebè Sauro, deve essere perfetta. Ora sentiamo i coristi. Rosa, verde e blu ed altri colori che troverai tu. Non importa dove sei, io ti vedo, tu mi vedi. Questo è il nostro grande potere. Ancora, dall'inizio. Voglio una pausa, ho sete. Riposino. Ma non capisci? È una canzone speciale. Niente pause, finché non la saprete a memoria. Io non mi muovo da qui. Nemmeno io. Non posso cantare da sola. Ok. Dina, cosa c'è? È praticamente perfetta. Sì, ma non è abbastanza per il bebè Sauro. Vado con lei. Andiamo, Nara. Dina! Ma dov'è? Chissà perché si comporta in questo modo. Perché è così importante per lei? Che cos'è? Seguimi, Nara! Che bella! Una spada magica! Dina la adorerà di sicuro! Wow, sono forte! Nessie starà facendo una delle sue. Andiamo, Nara! Rimarranno di stucco! Ricominciamo le prove! Con la spada cercò di chiuderla! Comparì però e a casa ritornò. Bebè! Ah? Ehi, guardate cosa ho trovato! Una spada! Come nella canzone! Wow! Non è possibile! No! Ma che succede, Dina? Si comporta in maniera davvero strana. Mia! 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 Chi è quella bebè? Oh, è così bella! Tu preso spada di stella! Ora mondo fantasy, boom! Dici che qualcosa esploderà nel mondo fantasy e sarà un palloncino. Pericolo! Magia dei mondi! Aiuto! È un enigma? Il tuo costume è così bello! Lo adoro! No, costume! Stella volere avventure! Avventure salvare mondo fantasy! Io adoro le avventure! Sta a guardare! Ok, avventurieri, riunitevi! Avventure rosa! Wow! Incredibile! Wow. Oggetti, magia, mondi, fantasy, boom! Dina! Hanno preso la spada di Stella! La nostra amica Stella a trovare dovremo, altrimenti in guai seri saremo! Il mondo fantasy sparirà! Facciamo qualcosa o un guaio sarà! Quanti mondi esistono? Storyland, Tutti Frutti Beach, la Valle Biberon e il mondo fantasy. Quattro magie da questi mondi! O mondo fantasy, boom! Esploderà! I ciucci magici dei quattro mondi la chiave saranno! Alla Valle Biberon andiamo e aiuto cerchiamo! Ehi! Tina? Tina? Stella? Ehi, da quanto tempo? Si conoscono? Non lo so! Siete mancate a Stella!
Dobbiamo i quattro ciocci magici trovare, dobbiamo. O il mondo fantasy mai più rivedremo. Andiamo! Oh. Abbiamo bisogno del ciuccio d'oro. Eccolo qua. Sì, magico, più ciucci. Dovrei trovare gli altri ciucci in fretta. Corri, corri. Aiuto, oh? Aiuto, ah! Resisti. Aiuto, non lasciarmi. Continua. Episodio precedente. Guardate cosa ho trovato! Una spada! Ah! Tu preso spada di Stella! Ora mondo fantasy, boom! Esploderà! I ciucci magici dei quattro mondi. La chiave saranno. Aiuto! Fantasy, boom, seconda parte. Aiuto! Ti ho preso, Bruni! Oh no! Arrivo! Dobbiamo chiedere aiuto agli altri bebè. Squadra A, recuperiamo il ciuccio magico da tutti i Frutti Beach. Forza! Squadra B, andiamo a prendere il ciuccio magico a Storyland. Ci siamo! Noi andremo nel mondo fantasy a cercare il ciuccio di diamante. Andiamo! Aiuto! Aiuto! Il mondo fantasy è in pericolo. Dobbiamo fare subito qualcosa. Bebè, dobbiamo trovare il ciuccio di diamante. Su, forza! Sì, andiamo! Ehi, Narvi, perché pensi sempre a Stella? Beh, perché è così coraggiosa. Dice che anche lei starà pensando a me. Vediamo. Non proprio. Ha una tale confusione in testa. Pensa solo alla crepa, a Dina e Tina. Andiamo, non bebè! Non importa, il mondo fantasy sta cadendo a pezzi. Ehi! Ciao, bebè! Wow, che bei pigiamini! Ciuccio magico! Ci serve per salvare il mondo fantasy. Sbrighiamoci, ti prego. Seguitemi, di sicuro sarà la fabbrica dei sapori. Ma sul serio, da dove vengono quei pigiami? Se fossi un ciuccio, dove starei? Forse da questa parte. Attenzione, Narvi! Fare più silenzio. Ehi, ehi! Ma che bei pigiami! Grazie, hai per caso visto il ciuccio magico? L'ho visto ieri al lago Lampone. Non preoccupatevi, è al sicuro. Ehi, ce l'hanno le Jellies! Prendetele! Ehi, venite qui, rallentate! Dateci il ciuccio! No, il ciuccio! Datemelo! Mio! No tempo! Oh. Fantasy, boom! Forse è qui. O qui. Qui? Oh, non lo troveremo mai. Correte, andiamo via da qui. Da questa parte, su. Siete qui. Ma non abbiamo il ciuccio di diamante. Ho io il ciuccio di diamante. Che succede? Sbrighiamoci, non c'è tempo. Sembra non ci sia nessuno in giro. E là? Stiamo cercando il ciuccio magico. Urla più forte. Noi siamo solo in tre. E lui chissà dov'è. Oh? Ehi, cercate questo. È un miracolo. Sì, grazie Sydney. Tempo da perdere non ne abbiamo. Di corsa ritorniamo. Sì. Sbrighiamoci. Forza. Ehi, bebè, eccovi qui. Ce l'avete? Grandi. Fantastico. Manca quello di tutti i Frutti Beach. Eccolo qui. Ottimo, li abbiamo tutti. Basta parlare. Alla crepa. Ma è pericoloso. E se tu sparissi di nuovo? Noi dovrei buttare dentro ciucci. Magia, mondi, insieme e fantasy no boom. Andare. Sì, forza, andiamo. Al portale fantasy. Stella, io... Prima magia. No. Ed ora cosa facciamo? Boom. Il mondo fantasy è finito. Noi tutti abbiamo fallito. Basta piangere. Dotti, dammi il tuo ciuccio. Tu, avventuriero, forte. Forza Stella, puoi farcela. Finito? Wow. Ce l'abbiamo fatta. Tu, magico, è speciale.
Ben fatto, bebè! Rosa, verde e blu. Rosa, verde e blu? Siete bebè della canzone! La canzone è vera! Sì, la canzone del bebè Sauro parla del giorno in cui Stella cadde nella crepa e salvò il mondo fantasy. L'ho scritta per lei! Canzone? Mia? Pronti? Rosa, verde e blu, ed altri colori che troverai tu. Non importa dove sei, io ti vedo, tu mi vedi. Questo è il nostro grande potere. Io adoro Pink Magic Tears. Non torni nel tuo mondo. Per ora io starei qui. Fantasy no boom, ma il mio cuore boom boom. Oh? Oh! Una strega nei guai! Prim, sei il miglior cucciolo del mondo! Wow, che bel costume! Grazie! È perfetto per la notte più misteriosa dell'anno! La notte delle streghe mangia bebè! Streghe? Ma non esistono! È solo una festa! Una festa con streghe cattive che trasformano i bebè in topi e poi li mangiano! Mangiano? Lo scherzo! Torna indietro! Ehi, Dreamy, sei pronta per Halloween? Ma certamente! Hey, baby's magic tears! No, no! Oh, su! Ferma! Accelera! Va avanti! Hey, baby's magic tears! Ops, scusa! La testa! Cosa? Mai visto un gatto parlante prima? Sei tu, Stormy. Ok, continuiamo l'allenamento. Ok, riprendiamo. Oh, ma perché non vola? È la scopa! Ha perso i suoi poteri! Sono la peggior strega del mondo! Forse è perché una bebè non magica ci ha visto! Il manuale delle streghe dice che è proibito! Lo so bene, forse l'incantesimo non funziona più. Perché non usi una stregoneria sulla scopa? Non è così difficile! Sì, certo, ma quale? Come diventare giganti? No. Trasformarsi in rana? No. Ecco qui! Come volare? Ho solo bisogno di una lacrima di formica, le scarpe di un millepiedi... Cosa c'è, Spot? Oh? Wow, che bel costume da strega! Oh? Sembra che stare insieme a bebè non magici non limiti i miei poteri. Certo, è un costume. Sono Agatha, una bebè come tanti. Sono Dottie. Cosa stai facendo? Solite cose da bebè, niente di magico. Ah, è una ricetta! Che cos'è? Una torta! Mi mancano degli ingredienti, puoi aiutarmi? Ma certo! Che bello! Forza! È tutto nella norma! Cosa succede? È uno scherzo! Non è divertente! Sì, mostruosamente delizioso! Un momento... Questa non è la mia scopa! Ops, scusa! Di una vera strega! Guardate, è magica! È di una strega! Stava volando e il gatto parla! Le streghe non esistono! Ma come? Ora vedrete! Cucù! Ehi, ecco qui! Bene! No! Ehi, guardate, deve essere la strega! Sì, sì, come no! Andiamo, ora vedrete! Vuole mettere Dottie nel calderone e mangiarla!
Dobbiamo aiutarla! Andiamo, le streghe non esistono! Guarda tu stessa! Il calderone è così caldo che ti viene voglia di fare un bagno! Non è vero, Dotty? Le streghe esistono! Te l'avevo detto! Salviamo Dotty! Corriamola tutte insieme, magari si spaventa! Non mangerai Dotty! Fermi! Le streghe non mangiano i bebè! Quindi le streghe non sono cattive? Aiuto! È tutta colpa mia! Sono la peggior strega del mondo! Beh, non proprio la peggiore! Il gatto parlante! Stai solo imparando! Il manuale avrà la soluzione! Fidati di te! Idea! Eccolo! L'incantesimo giusto! Brava! Incantesimo del tempo! La porta si aprirà e tutto come prima tornerà! Ce l'ho fatta! Sì! Sì! Che giornata! Beh, alla fine Connie aveva ragione! Le streghe esistono! E sono buone! Però non sono molto brava! Sciocchezze! Muovi gli oggetti schioccando le dita! Sai usare gli incantesimi! E voli con la scopa! Ma la magia più bella di oggi è stata trovare voi. Grazie per la vostra amicizia. Magic Tears! È tornata! Wow! Questa è davvero la notte delle streghe! Preparare più Cry Juice. Oggi abbiamo ospiti. Bebè, state facendo un ottimo lavoro. È una splendida giornata per tutti i Frutti Beach. Ah, oh no, quella nuvola è grigia però. Aspetta, sembra l'ombra di un bebè che vuol giocare con te. Lasciami stare. Ehi! Oh, è stato facile. Storyland ci sta chiamando. Qualcosa sta accadendo. Cambiamoci e andiamo. C'era una volta un bebè che di notte si avventurava e all'alba si addormentava. Un nuovo sentiero! Dove porterà? No, no e no! Ti ho già detto di no! Chi sarà quel bebè arrabbiato? C'è solo un modo per scoprirlo! Non voglio uscire ora! Se vuoi, vai tu! Con chi sta parlando? Lui è Peter e io la sua ombra! La sua ombra? Sono stanco ora! Lasciami dormire! Se non andassi in giro tutte le notti, non passeresti tutto il giorno a dormire! Ma io non vado in giro! Io vado solo a... a farti un sacco di giri senza di me! Perché io la notte sparisco! Ma certo! Se non c'è luce, non c'è ombra! Un gioco divertente trovare dobbiamo! Così quei due pace faranno! Io adoro volare! Anch'io! Forza, ti rincorro! Però più tardi! Perché adesso... sono stanco! Vedete? Peter esce di notte perché non vuole più stare con me. No, non è per questo. Di notte io... Lascia perdere, non importa, vado a dormire. Non ci dice cosa fa di notte. Dobbiamo scoprire di notte cosa fa, altrimenti un'altra lite ci sarà. Silenzio, o ci sentiranno. Il piede! Sorpresa! Urrà! Ciao, Peter! Che bello! Adoro le sorprese! Siete venuti ad aiutarmi? Sì! Non ti stavamo spiando! Wow! Come brilla! Una lucciola giocosa è! Ma è tanto, tanto triste in me! Sì, ha perso le sue amiche e ogni notte le cerchiamo! Ma è difficile perché ci sono tantissimi posti da controllare e lei brilla sempre di meno! Ehi, ti aiutiamo noi! Ma perché non ci hai chiesto di darti una mano prima? Non lo so, pensavo di potercela fare da solo. E ora brilla così poco. Oh no, la sua luce si spegne!
Che bel flauto! La musica la fa brillare. Continua a suonare, brilleranno tutte e così le troveremo. E ora siamo in tanti a cercare. Sì! Cerca, cerca, cerca la luce. Si nascondono le lucciole. Cerca qua e cerca là. Chissà chi le troverà. Le lucette si muovono in tondo. Giran, giran per tutto il mondo e brillano la notte. Sono divertenti, vogliono ballare. E con la luna vogliono giocare. E brillano la notte. Insieme noi le troveremo. Oh, non ce la faccio più. Le troveremo, fatti forza! Ah, ah, guardatela! Presto! Oh. Wow. Mi fa il solletico! Cosa ci faccio qui? È notte! Vi ho trovate finalmente! Ecco cosa facevo di notte! Cercavo di riunire tutte le lucciole! Ma perché non me l'hai detto? Potevo aiutarti! Conosco Storyland meglio di te! Ah, sì, eh? In guardia! Direi che ti sei allenata. Forza, io tipo per entrambi. Grazie. La prossima volta richiederò aiuto. Io la prossima volta ascolterò Peter. Se in team lavorerai, tutti i problemi risolverai. Grazie, bebè. Storyland Magic Sphere! E così Peter le lucciole trovò e con la sua ombra mai più litigò. Dove eravate? Siete in ritardo, eh? Forza, Ombra! Ora ti prendo! Fammi dormire ancora un po'. Ora sono io ad aver bisogno di riposo.